tutti amici e bentornati sul canale. Quest'oggi voglio parlarvi di una linea di prodotti per me nuova, quindi non che sia uscita in questo momento, ma è, diciamo, è il primo prodotto di questa serie che io ho acquistato. E per valutare questa linea di prodotti, che come vedete è offerta dal colosso Bandai, offerta non che me l'abbiano regalata, attenzione, offerta in vendita al pubblico, è appunto prodotta da Bandai in collaborazione con il logo Tamashii Nation, che chi di voi segue il collezionismo robotico sicuramente conosce per i vari robottini che vengono creati come modellini da collezione, quindi una casa molto famosa ormai anche qui in Italia. Bene, come potete vedere, come personaggio ho scelto Thor perché tra tutti i supereroi del mondo Marvel è quello che probabilmente mi piace di più, quello che mi ispira di più, per le sue magari forse origini divine probabilmente, questo forse che me lo fa piacere più degli altri, chi lo sa. Infatti, come voi tutti certamente saprete, e faccio un piccolo riassunto per chi magari non lo sa, Thor è un personaggio sì dei fumetti, perché comunque è uscito appunto nei fumetti della Marvel, ma prima di uscire nei fumetti è stato ed è tuttora, perché non è che la cosa è scaduta, un dio della mitologia norrena, quindi un dio dei vichinghi, quindi un personaggio sì mitologico, ma che poi ha avuto la sua trasposizione a livello fumettistico e poi a livello cinematografico con i Marvel Studios, appunto. L'edizione che vediamo oggi è appunto quella che è stata proposta in concomitanza dell'uscita del film Marvel Avengers, quindi quando Thor e tutti gli altri Vendicatori si sono uniti tra loro per combattere il nemico di turno. Allora diamo un'occhiata chiaramente prima alla confezione. Ecco qua, vediamo che c'è il logo olografico Tamashii Nation che certifica appunto la qualità e l'originalità del prodotto. La linea è questa qui, SH Figure Arts. Come vedete abbiamo a che fare con un prodotto che già dalla scatola promette bene. Qui c'è un'immagine che chiaramente è tratta, anche se un pochino cartonizzata, il viso di Chris Hemsworth, che è l'attore che ha interpretato Thor al cinema. Da quest'altro lato vediamo un'immagine in piedi della figure con il Mjolnir in mano, il martello di Thor, lo chiamerà così per semplicità perché ancora non riesco a pronunciarlo bene. Come vedete qui c'è ancora il viso, qui Thor nell'atto di agitare il martello, di rotearlo per fargli acquistare velocità sia nel momento che deve spiccare il volo sia per lanciarlo contro i nemici. Qui vediamo anche che c'è la possibilità di inserirgli un effetto speciale, quindi una specie di fulmine. Quindi un'immagine da dietro che ci fa notare che il mantello è posabile. Qui di nuovo un'immagine in piedi, qui ci sono tutti i vari warning eccetera eccetera in giapponese, che quindi non so quello che possano voler dire. Chiaramente ci viene indicato in inglese che non è adatta a bambini sotto i 3 anni perché contiene delle parti piccole che possono essere ingerite. Anche da quest'altra parte della confezione c'è sempre l'immagine della action figure. Qui c'è il logo Figure Arts, la scritta Thor Avengers Assemble Edition, e sotto ancora la stessa scritta e un'immagine più piccola di Thor. Bene, allora a questo punto io direi di aprire la scatola e dare subito un'occhiata al prodotto. Io chiaramente l'ho già aperta, questo non è un video di unboxing, questo è solo un voler condividere con voi questo prodotto perché secondo me è molto bello. Allora, la scatola contiene chiaramente la figure con tutti gli accessori. Vediamo se c'è qualche altra cosa. C'è lo scontrino, che questo chiaramente non è oggetto adesso di squisizione. C'è un cartoncino riflettente che serve solo probabilmente per tenere più ordinata la confezione, e c'è questo piccolo foglietto di istruzioni che ci dice come sostituire
il viso alla figure, perché questo viso viene dato con 2 figure e come sempre con varie paia di mani, come è un po' lo standard per quasi tutte le action figure. Come vedete ci viene anche indicato come si fa a montare il martello nelle sue mani, quindi va staccata la testa del martello, inserita diciamo da sotto il bastone e da sopra la testa, e nient'altro. Dall'altra parte è completamente bianco. Bene, ma diciamo che per il momento le istruzioni non ci servono, quindi le possiamo riporle dentro e andiamo invece a vedere più in dettaglio cosa conteneva la scatola. Quindi andiamo a vedere l'action figure. Allora, il blister è un classico blister trasparente di consistenza abbastanza normale, quindi non ha una durezza particolare, anche se il bordo più superiore diciamo è un pochino più duro rispetto alla parte inferiore. Passiamo direttamente ad aprirlo. Si apre praticamente inserendo le dita su questi alloggiamenti ai lati e sollevando pian piano, ecco qua, si rimuove abbastanza facilmente. Questo è il contenuto della confezione. Allora, come potete vedere ci sono 2 teste, la figure di Thor, il martello roteante, il martello normale, la testa è caduta adesso, la testa di martello con il fulmine attaccato e 1, 2, 3, 4, 5, 6 mani, oltre a quelle che già monta di suo la figure per fare tutte le varie pose che uno vuole magari fare per ricreare quello che è stato visto nel film, perché vi ricordo che questa figure è tratta proprio dal film Avengers, il primo degli Avengers che è stato fatto, dove appunto Thor si univa al gruppo. Allora, possiamo andare a tirare fuori la action figure e vediamo un attimo come è posabile e quali sono le sue caratteristiche salienti. Allora, come potete vedere l'abbiamo tirata fuori dal suo blister. Allora, impressioni a caldo. Il primo impatto che ho è molto positivo, nel senso che guardandola mi dà veramente il ricordo di Chris Hemsworth nel ruolo di Thor, quindi c'è una discreta somiglianza di questa action figure con l'attore, molto curati i dettagli, devo dire, veramente in maniera quasi maniacale, considerando la scala piccola di questa action figure. È una diciamo riproduzione abbastanza fedele a quella del film, perché come potete vedere dalle foto che sto mettendo in sovraimpressione, la somiglianza è veramente ragguardevole, no? Veramente molto vicina al Thor originale, se vogliamo, no? E soprattutto diciamo, secondo me la cura dei dettagli è stata fatta in maniera veramente eccezionale, quindi non riesco a vedere proprio un difetto particolare in questa produzione, diciamo. Allora, una cosa che non abbiamo capito è la necessità delle 2 teste, perché a me sembrano abbastanza uguali. Forse questa che ho in mano è leggermente più arrabbiata, forse, però non è che ci sia tutta questa grossa differenza, quindi non lo so, o hanno sbagliato e hanno messo 2 teste uguali nella mia confezione,
oppure non capisco perché proprio questa, diciamo, necessità, perché ecco, provo a farvelo vedere ancora più da vicino, non mi sembra molto differente l'una dall'altra. Sì, una sembra un pochino più arrabbiata, l'altra meno, ma potrebbe anche essere una cosa che dipende un pochino da come è stata dipinta, no? Quindi non saprei sinceramente, però entrambe comunque sono molto belle, quindi non saprei quale scegliere sinceramente per metterla sulla figure. L'uniforme di Thor, diciamo il suo vestito, è fedelmente riprodotto, come possiamo vedere. La versione che vediamo nel film Avengers, nel primo film di Avengers, ha questa specie di spuntoni qui di lato, no? E questi sono stati fedelmente riprodotti. Anche il resto della tuta è fatto molto molto bene. Il mantello è fatto con dei rinforzi laterali, probabilmente un fil di ferro, che consentono di dargli un po' la piega che uno vuole, vedete? Per fargli magari prendere delle pose più dinamiche, che può sembrare una posa di volo, eccetera. Quindi anche questo è un dettaglio sicuramente apprezzabile. Alzando il mantello, sotto vediamo che c'è la scritta Marvel con un codice numerico e poi la scritta China, quindi è chiaramente stato prodotto in Cina. Faccio vedere un pochino meglio, ecco qua. Ma d'altronde ormai cos'è che non viene prodotto in Cina? Cioè tutto fatto lì, quindi non ci meravigliamo di questo. Diamo un'occhiata alle movenze, quindi alle articolazioni. Allora, la testa ha un'escursione dall'alto verso il basso, come vedete anche la capigliatura è stata fatta separata in maniera tale da consentire questo movimento senza che crei ostacoli appunto al movimento della testa. Chiaramente ha una certa escursione in entrambi i lati. Ecco, adesso mi si è staccata, vedete? Questo è il modo per far staccare un pochino e cambiare la testa. Diciamo ha una leggera escursione da entrambi i lati, però non esagerata, proprio perché comunque ha questa capigliatura un po' lunga che tende a far staccare appunto il viso quando girate troppo, perché ecco, se noi lo togliamo chiaramente l'articolazione è maggiore, ma quando c'è il viso attaccato la possibilità di muoverlo a destra e a sinistra chiaramente è un po' limitata, anche se poi è compensata dal fatto che può muovere un pochino anche il busto, vedete? Il busto può fare anche, oltre alla rotazione sull'asse orizzontale, può fare anche delle escursioni così sull'asse verticale, vedete? Praticamente è stato creato uno snodo a doppio gimbal probabilmente, no? Perché permette la rotazione in due punti, praticamente su questo del bacino e su questo del torace, come vedete. Quindi questo chiaramente aiuta molto per mettere nelle pose dinamiche, no? Quindi è sicuramente una caratteristica apprezzabile della figure. Anche le braccia possono fare la rotazione completa, si possono mettere chiaramente in verticale, possono chiudere i gomiti, ecco qua, vedete? Chiaramente prestare sempre attenzione alla linea di giunzione per vedere qual è la direzione di chiusura, ok? Può andare ovviamente verso l'alto. Diciamo che la gamma dei movimenti del braccio è completa, non riesco a vedere punti morti, perlomeno non mi sembra che ve ne siano. Può girare ovviamente anche in questo modo, stessa cosa l'altro braccio. Anche le gambe permettono di fare quasi la spaccata, vedete? Non completa, ma comunque allargano parecchio. Anche l'escursione verso l'alto, diciamo verso il davanti della figura è abbastanza completa, anche la rotazione posteriore, eccola qui. Quindi diciamo ha delle movenze che consentono di posarlo in qualsiasi modo. Il ginocchio piega in questo modo, c'è lo snodo anche sulla punta dello stivale e c'è una leggera rotazione anche destra-sinistra del piede. Inseriamo adesso la mano per poterci mettere il martello sopra.
Ecco qua, ho voluto inserire il martello roteante perché secondo me è quello più bello, perché dà proprio l'effetto del movimento, e devo dire che l'impressione di realismo è notevole comunque, perché dà proprio l'impressione del movimento che lui fa per centrifugare la sua arma, no? Quindi è veramente veramente ben fatto. Sono poi molto molto dettagliate anche le armi, perché ecco, adesso vi faccio vedere più da vicino il martello singolo, diciamo quello che non prevede la rotazione, no? Proviamo a vedere un po'. Ecco, guardate il livello di dettaglio di come sono riprodotte le incisioni, no? Cioè, per un oggetto così piccolo direi che è molto molto ben fatto, no? Che ne dite? Fatemelo sapere anche nei commenti cosa ne pensate. È veramente riprodotto in maniera maniacale e dà proprio l'idea di quello riprodotto nel film. Chiaramente il peso non è eccessivo, no? Molto leggero, anche perché sennò non lo riuscirebbe a tenere in mano. Certo, sarebbe stato carino se fosse stato fatto in metallo, ma ho paura che in metallo ci saremmo potuti scordare questi dettagli, perché veramente farli sul metallo è molto molto complicato. Chiaramente questo, per essere, diciamo, impugnato, va usata questa mano forata da entrambe le direzioni, vedete? Si fa passare dentro da sotto il manico, staccandolo così, inserendolo in questo modo, e poi si riaggancia sopra. Quindi è anche molto molto facile poter, diciamo, applicare un'arma piuttosto che un'altra. Stessa cosa se vogliamo inserire questa qui con il fulmine, che come vedete è molto ben fatto, e la plastica è anche morbida proprio per evitare magari che possa spezzarsi, visto che è molto lunga, anche se comunque se lo premete a fondo nel mezzo, insomma cercando di piegarlo molto, probabilmente si potrebbe spezzare lo stesso, però diciamo che fino a una certa escursione la plastica è morbida e non si rompe. Chiaramente è un pochino appuntita, quindi attenzione con i bambini, perché comunque questo, se va nell'occhio, farebbe comunque un po' male, Bene, allora, considerazioni finali. Allora, come vi dicevo, per me è la prima volta che acquisto un prodotto di questo tipo relativo agli Avengers e alla linea SH Figuarts, e devo dire ne sono rimasto molto ben impressionato. La qualità dello sculpt del viso è ottima, ripeto, ricorda moltissimo il viso dell'attore, quindi sicuramente da questo punto di vista il mio voto è 9, quindi non so se sarebbe stato possibile fare di meglio su una scala così piccola, quindi diciamo che più di 9 non do, ma non credo che si potesse ottenere un 10 migliorandolo ulteriormente, perché è veramente già quasi perfetto così com'è. Forse poteva essere un 10 se invece dei capelli e la barba in plastica fossero stato di veri capelli, no? Quindi attaccati con la colla, come succede un po' su delle action figure di scala maggiore, tipo quelle in 1:6, ma sicuramente in una scala così piccola sarebbe stato quasi impossibile applicarli, se non con un lavoro certosino da impazzire, e sicuramente avrebbe fatto lievitare il costo a un livello molto alto. Parliamo appunto di prezzo. Allora, il prezzo di questa figura al momento si aggira, può variare ovviamente da negozio a negozio, intorno ai 100 euro circa. Quando è uscita stava già comunque intorno ai 70-80 euro, quindi comunque ha avuto un piccolo incremento, perché si sa, quando cominciano a scarseggiare diciamo nei negozi, i prodotti in Italia tendono un pochino ad aumentare. Probabilmente in Giappone sarà possibile anche trovarla a prezzi inferiori, perché lì magari ce ne sono di più disponibili, e quindi magari i costi sono più contenuti, anche perché comunque non c'è tutto il discorso della lunga spedizione fino in Italia, visto che lì producono direttamente da Cina a Giappone, insomma il percorso è vicino, quindi poi comunque la Bandai è una società giapponese, di conseguenza i prezzi applicati in patria chiaramente sono più a favore del mercato interno. Allora, per quanto riguarda anche la dotazione degli accessori, chiaramente è molto molto apprezzata, ci sono tutti quelli necessari a torre, quindi non manca nulla da questo punto di vista.
Chiaramente manca la nuova arma, quella fatta un pochino ad ascia, no? Ma quella non è relativa al Thor che stiamo recensendo ora, ma è relativo a dei Thor più recenti visti nei film più recenti, quindi sicuramente la mancanza dell'ascia non è un problema, perché appunto non fa parte di questa figure nello specifico, che vi ricordo appunto riproduce la figura di Thor quando è entrato negli Avengers. Bene, non trovo altro da dirvi, tranne il fatto che se amate Thor come lo amo io a livello di personaggio della Marvel, sicuramente questa figure è un bel modo per avere il ricordo sempre a portata di mano dentro le vostre case e nelle vostre collezioni. Il prezzo non è ancora esageratamente alto, quindi si può tutto sommato acquistare. Ci sono anche altre versioni di Thor relative agli altri film, io piano piano cercherò di recuperarne alcune. Al momento ho in pre-order quella di Thor Love and Thunder, quindi l'ultima versione, che però chiaramente ancora deve essere rilasciata al pubblico, e appena arriverà sarà oggetto di recensione e poi faremo anche una comparazione con questa per vedere se ci sono stati dei miglioramenti o meno rispetto a questo prodotto. Bene ragazzi, per il momento è tutto, io vi ringrazio per aver seguito questo video e se il video vi è piaciuto ovviamente mettete un pollice in su, iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto, in maniera da rimanere aggiornati ogni qualvolta che uscirà un nuovo video, grazie all'attivazione della campanella che dovrete fare, quindi cliccate sulla campanella e selezionate tutte le notifiche. Oltretutto vi ricordo di visitare la pagina Facebook del canale, l'Andrew Rieger Channel, di mettere un mi piace alla pagina, stessa cosa per gli account Instagram e Twitter del canale, dove pubblico anche immagini e curiosità inerenti anche a prodotti magari o a notizie che non necessariamente arrivano qui sul canale YouTube. Un ringrazio a tutti quanti per la visione e vi saluto dandovi appuntamento al prossimo video. Ciao a tutti ragazzi, ciao Thor!